Un psicosi está eigenlijk un estado en quale una persona está, ora está bajo influencia di cierto sintoma. Nostra mira con cliente que tiene psicosis por tener last di lo que nos llama hallucinación. Que significa que non può percepire cose che altro gente non ha tende, mira, hole, senti, etc. Of a base di un certo cambio di curva, non comincia lo che si chiama highlight course, non ha un'espressione of esperienza con situazioni che non maak mee, en daarom non comincia a un feeling che cosa non quadra, non senti cosa strano bambisa. E lì non saca una conclusione e a base di psicosi non può cominciare a pensare che non ha pericolo. Comincia a avvelenare, che non è speciale. E in una maniera che, per esempio, non senti che non ha un certo don e non può se mirare in futuro, non può, non merece un tratto speciale, nos cliente, per esempio, può sentire che non è dueño di capriles e sei eigenlijk a base di un cambio di curva e non comincia a ragionare obeso. Fuera di lo che si chiama hallucinazione e idee che non quadra, ma non si chiama delusione, vanen. En dan può cominciare a pensare in una maniera altra e formata altra. Dus ora non papia, non bulla di topico, per esempio, non può cominciare a papia meno lì. E non può avere idee che normalmente non ha e non esperienza che idee non prodotti di un proprio pensamento però che di repente non pensa di un topico. E anche tu gente en su vida por mira un cosa que no te o tiene un cosa que no te ora amita cansa tamane tiene un cosa que te pasa arriba flu mita mira no tiene nada e nos tour por experienciar cierto cosa non que no te pero psicosis significa que a base di lo que vos percibi o a base di lo que vos pensa eigenlijk bonita logra funcionar in vida más.